tanto ho appreso e altrettanto mi è stato insegnato. Grazie Mimmo. Mi è stato insegnato, per esempio, che per molti fiori di giardino esiste un corrispondente selvatico. E allora ho scoperto che mi era caro il profumo del secondo, delle rose, delle mimose, delle margherite. Mi è stato insegnato da mio padre, da mio nonno, ma poi l'ho sperimentato da me, che vivendo in questa terra, stando quanto più possibile lontano dal nulla, non si può fare a meno della saggezza e del piacere curioso dei proverbi, i nostri proverbi, i mille proverbi che dalla terra nascono, e anche i proverbi aprono al mondo che niente c'è di tanto misterioso, di tanto affascinante, di tanto poetico quanto un nostro proverbio che si dipana al punto giusto. Naturalmente quello che colpisce di più è la natura dell'evento, che non è soltanto pizzica, tamburello, ballo, ma è soprattutto la tradizione nella sua identità più autentica e soprattutto, insomma, un fatto culturale. Questo ci rende orgogliosi. Noi l'anno scorso abbiamo ricordato dei grandi della, non solo della letteratura, ma anche del teatro pugliese, Rina Durante, Carmelo Bene, Antonio Verri, e quest'anno ne ricorderemo naturalmente tanti e tanti altri. Alcuni, posso anticipare un nome per tutti, Vittorio Boldini, grandissimo poeta. Ecco, questa è soprattutto la nostra memoria, la memoria del nostro Salento, la nostra cultura. Ci sarà da parte mia, naturalmente, oltre reciterò vari brani. Quest'anno voglio fare una sorpresa. Molti spettatori, ma soprattutto spettatrici, mi hanno inviato delle loro poesie, dei loro scritti. Io sceglierò uno scritto di una festoso, naturalmente, sarà una signora, ecco, anticipo, che mi ha inviato una poesia, sapete, bellissima sugli ulivi e che reciterò la sera, la notte, anzi, la notte di San Rocco.